Appassionati di meteo, questo è per voi. Volete essere più furbi della pioggia? Ecco come individuare un temporale prima che arrivi. Primo consiglio: guardate in alto. Se le nuvole sono spesse, scure e si muovono come un cattivo in un film, prendete l'ombrello. Poi annusate l'aria. Sentite quel profumo di terra? È la pioggia in arrivo. Il vento sta aumentando ed è improvvisamente freddo. È il segnale della natura per mettersi al riparo. Anche gli animali sanno cosa succede. Se gli uccelli si nascondono o le mucche si sdraiano, il brutto tempo potrebbe essere in arrivo. Volete uno strumento classico? Provate un barometro. Se la pressione scende, i temporali sono probabili. Quindi la prossima volta che vedrete questi segnali, sarete preparati e magari impressionerete anche i vostri amici. Buona osservazione delle nuvole.